Il paese è nel caos, attività chiuse e disoccupazione al 62% Avevo una stella Michelin io, se soltanto un anno fa mi avessero detto che mi sarei ritrovato in uno scantinato a cucinarmerda a tre colta 30.000 follower in sei mesi, le recensioni sono ottime, siamo l'idolo dei ciliati Noi siamo pieni di debiti, noi dormiamo nel forno di una carrozzeria Si tocca ancora in scocco faccia, hai capito? Ma si e come farei? Ci porti su una bella scaletta? Perché mi hai dato un figliastro così stupido? Pino guarda che ti lascia, è finita Con una madre come te non mi stupisce che è venuto fuori in Italia Amen, messi in streaming Parlo con il sorriso e il telefono amico, il centro di prevenzione ai suicidi Ho parlato con voi ieri notte Ma so chi è andato da dove viene? Etiopia Oh che bello, dicono che sia un paese stupendo Ma si? A che dici? Per molti anni è stato vittima di bullismo Cavolo mi dispiace, una brutta piaga Il bullismo lo conosco bene purtroppo E anche io E' stato maltrattato anche lei No, io ero il bullo Moschitto, il nostro magnifico carcerato a tutto fare Montiamo la mazzetta al medico per truccare tutti i testi e dire a tutti che sono ciliati Ma che c'è di famiglia adesso? Questo non è il tuo bene Vabbè ho preso una foto da internet e allora? Una foto un po' attivista direi Tu i rispari, lo uccidi così e quando muori esce fuori questa busta con scritto permesso di soggiorno risparmiato Ma lo vedi cosa sta succedendo là fuori? Dai, la città è allagata di... Merda nera e puzzolente L'amore però a volte ci mostra anche l'altra sua faccia, quella della pena e della mancanza Io amo altro uomo Igor, amerò sempre lui Oltre alla sofferenza ci dovrà pure essere qualcos'altro Due zuppe congolesi con cereali di mutare Hai sentito quello che tu hai detto? Devi sparire Quando dicevo che sono disposto a tutto per rifarcela Se le do il suo nome mi lasciate la semilibertà Non scelto io di venire in posto a nove di notte, voi ammazzi voi! Devi tornare a casa, andiamo a casa nostra, andiamo a casa nostra! Sto impazzendo Tu fa attentato, cominciamo da scuola, avveleniamo celiaci Avveleniamo celiaci Buongiorno